ciao a tutti ragazzi ben ritrovati e siamo felici che siete qui con noi a sentire le ultime canzoni di quest'anno ma senti un po' che terribile ho dovuto fare così per far iniziare perché avevo paura che non partiva ora non parte perché se parte lei ma sono un diesel ma piano piano ce la faccio va bene va bene allora abbiamo l'ultimo blocco con tantissime canzoni abbiamo tantissime cose a farvi vedere ancora abbiamo le migliori 3 del 2013 e vi faremo vedere anche la migliore canzone del momento quale sarebbe stata la numero 1 se clip fosse stato nella sua versione originale con la classifica del momento abbiamo fatto la classifica del 2013 in questa occasione poi torneremo ovviamente dalla prossima puntata a tornare a concentrarsi nelle canzoni del momento e quindi faremo vedere anche quale secondo noi sarebbe stata la numero 1 di questa settimana beh vanessa adesso una canzone molto bella siamo nella molto romantica siamo nella top 3 quindi top 3 è pazzesco insomma saliamo sul podio dai si sale sul podio medaglia di bronzo del 2013 e quindi insomma anche una cosa ufficiale abbastanza ambita se vogliamo sentita nella prima parte del 2013 quindi anche l'estate ma poi si è un po spenta comunque rimane sempre una hit di quest'anno vanessa quale canzone la posso cantare vai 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 just give me a reason just a little bit enough all'ora lo sai l'inglese Pink featuring Nate Russ just give me a reason just give me a reason